Non ho detto, dobbiamo aspettare 10 secondi. Aspetta. 10 secondi. Grazie. Aspetta, mamma. No, non ce la faccio. Aspetta. Oh. Ah, là. Questa là. Oh. Carica. No, non riesco. Però 180 secondi hanno detto. 100.000, amore mio. Oh. Carica. Dammi. Ecco questa. Devo perdere 180 secondi hanno detto. Non ce la faccio. Ok, aspettiamo. What? Lo sono per arrabbiato. Se io prima ce la faccio. Carica. Forse non ti schiacciano. No? Aspetta. Va bene, tu fai bene. No, tu. Carica. No. Aspetta, devo cliccare 1000 volte. Meno di prima, yes, ragazzi.